Le idee di Murray Phillips e Philpott, che puntavano di conseguenza a privilegiare il restauro conservativo e manutentivo, l'intervento leggero e flessibile rispetto alle pratiche pesanti e irreversibili della modificazione materica e della rimozione fisica, sono oggi largamente condivise, ma già lo erano al momento in cui usciva il loro libro, il quale tuttavia ha il merito di aver chiarito con rigorosa impostazione teorica e ricchezza di contributi tecnici i limiti e i costi della cultura del distacco, privilegiando e affinando in alternativa le metodiche del consolidamento in loco, le quali ultime, pur con tutte le cautele doverose nei confronti dei nuovi materiali diffusi dall'industria chimica e i rischi impliciti nella loro ancora insufficiente sperimentazione, hanno oggi quasi ovunque soppiantato gli interventi di rimozione fisica delle pitture murali. Un bilancio quantitativo della stagione del distacco degli affreschi a Firenze e più in generale in Toscana non è mai stato tentato. Per farlo, oltre che consultare le schede dei cataloghi di mostre e la letteratura storico-artistica, dovremmo revisionare sistematicamente gli archivi delle soprintendenze toscane nei decenni 50 e 60, caratterizzate da un attivismo eccezionale, senza paragoni in Italia. Ci accorgeremo allora, eppure scorporando gli interventi più direttamente collegabili alle conseguenze dell'alluvione del 66, che le operazioni di stacco e strappo investono una gamma vastissima di tipologie e di situazioni conservative e ambientali. Si staccano gli affreschi dei numerosissimi tabernacoli stradali, una delle caratteristiche più tipiche del paesaggio urbano e rurale fiorentino. Da Lorenzo di Bici, del tabernacolo del Madonnone, al tabernacolo del Boldrone di Pontormo, a quello detto della Visitazione o di Santa Chiara, dipinto da Benozzo Gozzoli a Castelfiorentino circa il 1465. Dalla lunetta con la Vergine in trono fra i santi Giorgio e Leonardo, che decorava la nicchia interna della porta fiorentina detta di San Giorgio, all'edicola con l'incoronazione della Vergine che Francesco di Michele affrescò a colonnata alla periferia nord di Firenze. Dal tabernacolo di Francesco d'Antonio all'angolo di piazza Santa Maria Novella con via della Scala, a quello anonimo datato al gennaio del 1409 di Sant'Andrea a Rovezzano. E in molti di questi casi occorre riconoscere che gli interventi avevano motivazioni valide. La caduta delle pratiche tradizionali di salvaguardia e di manutenzione per il mutare del costume religioso e lo stravolgimento abitativo di città e campagne. Il rischio continuo di danneggiamenti vandalici e soprattutto l'inquinamento da motore a scoppio con il conseguente veloce degradare delle superfici affrescate per la trasformazione dei carbonati in solfati solubili giustificavano le preoccupazioni più serie per la sorte delle pitture murali in esterno e quindi la messa in opera di terapie radicali
In moltissimi casi però si staccano anche pitture murali interne, al sicuro da fenomeni inquinanti e non così insidiate, dall'umidità e dai sali da non poter sopportare interventi di consolidamento in loco. Il caso delle lunette, del chiostrino dei voti alla Santissima Annunziata, staccate fra la fine degli anni 50 e i primi 60. Nonostante che provvedimenti ottocenteschi le avessero isolate da contatti con l'esterno mediante la messa in opera di un lucernario, è ben significativo di un orientamento che considera lo stacco metodo anche preventivo di conservazione delle pitture murali. E gli esempi si potrebbero moltiplicare. Citeremo per tutti quello della Cappella dell'Assunta, nel Duomo di Prato. Gli affreschi attribuiti a Paolo Uccello furono in gran parte staccati da Giuseppe Rosi negli ultimi anni 60, perché investiti da attacchi di muffe e da microsollevamenti del colore. Viene il sospetto che quei fenomeni avrebbero potuto essere neutralizzati o almeno tenuti sotto controllo anche con tecniche tradizionali di consolidamento e che in ogni caso nel decidere il distacco un ruolo non troppo secondario lo abbia giocato il desiderio di recuperare le sinopie. L'aspetto più grave di questi interventi era che lasciavano dietro di sé metrature impressionanti di affreschi staccati e di sinopie che non sempre era possibile restituire alla pubblica fruizione. Le mostre di affreschi staccati, come quella che si tiene a Prato in Palazzo Prettorio nel 1969, mettevano larghi successi di pubblico e di critica. Grazie agli affreschi staccati, l'antica civiltà artistica toscana poté conoscere nei tardi anni 60 una clamorosa internazionale notorietà di massa, come accade in occasione della mostra The Great Age of Fresco, confezionata per il pubblico straniero dopo l'alluvione del 66 e per qualche anno itinerante per le principali capitali d'Europa e d'America. Ma per le soprintendenze e per quella di Firenze in particolare, dopo ogni mostra e dopo ogni campagna di stacco, si presentavano colossali e praticamente irrisolvibili problemi di restituzione e di esposizione. Che fare, per esempio, degli affreschi rimossi dalle loro originarie collocazioni esterne? Le ragioni che avevano consigliato il loro distacco erano le stesse che ne proibivano dopo la restituzione agli agenti atmosferici e alle sostanze inquinanti, che erano stati causa del loro degrado. Se in qualche caso si poteva tentarne la restituzione in pristino, come si è fatto per il ciclo del Maestro degli Aranci alla Badia Fiorentina e per le lunette del chiostrino dei voti alla Santissima Annunziata. Per la maggioranza degli affreschi fiorentini staccati da chiostri conventuali, da mura cittadine, da tabernacoli, il destino non poteva essere altro che il malinconico ricovero nei depositi di soprintendenza.
Oppure in alternativa, appena meno crudele, la loro sistemazione museografica in qualche ambiente interno dell'edificio al quale erano appartenuti. E che fare delle sinapie? Questo patrimonio di grafica medievale e rinascimentale, che però aveva una metratura perfettamente uguale agli affreschi che lo sormontavano, esigeva uno spazio espositivo altrettanto vasto. Il mega museo degli affreschi staccati, questo mostro espositivo il cui progetto sinistramente aleggiò su Firenze per qualche anno. Per fortuna non si fece mai ed oggi non se ne parla più. Rischiava di somigliare troppo ad una triste esibizione di cadaveri imbalsamati, naturalmente irrigiditi sulle loro protesi plastiche, perché potesse essere presa seriamente in considerazione. E poi mancavano gli spazi adeguati anche per una semplice e correttamente praticabile sistemazione archivistica dei numerosissimi affreschi staccati e delle loro sinopie. L'unico museo degli affreschi staccati realizzato in Toscana è quello allestito nel 1974 nel San Domenico di Prato, a parte l'esempio di Pisa dove ci si limitò a raccogliere in un locale vicino alla primaziale le sinopie e parte degli affreschi pertinenti, il Camposanto.